Mick! Come la devo dire questa battuta, Mick? Io non capisco! Come la vuoi, Mick? Sincera? Fatua? Cattiva? E come cammino? Come si dovrebbe muovere il personaggio? Forse tu non sai, James, che non salgo mai a bordo di yacht inferiori ai 25 metri. Dai, ragazzi, dove avete nascosto le mie pantofoline? Adesso basta. Principe, possiedo sei castelli e venti carrozze. Ma una sola cosa posso affermare con certezza. La vita è noiosa. Se soffri di problemi di sciatica, fare il poliziotto a Los Angeles è una vera rottura. Oh, Albert, se solo sapessi quanto mi è costato preservare la virginità tutti questi anni. Fino ad oggi. Fino a te. Il reattore gamba è mal funzionante. La Terra esploderà tra cinque, quattro, tre, due, uno. E va bene. Hai vinto. Verrò a letto con te. A una sola condizione. Che tu non raggiunga l'orgasmo. Così, Frank. Solo così non mi dimenticherai mai. Anzi, dove avete nascosto le mie pantofoline? Adesso basta. Dai, ragazzi, dove avete nascosto le mie pantofoline? Adesso basta. Dai, ragazzi! E la vita è nascosto le mie pantofoline. Io ci soffri di nuove. Ciao. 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 Ciao.